Oggi poi è una giornata decisiva, è meglio che sia già domani diciamo Oggi quello là è andato lì con la giustificazione Sì, quello lì oggi è andato lì con la giustifica Firmata, c'è scritto Mio figlio non ha potuto fare bene i compiti perché è in posizioni familiari Quindi vogliate scusarlo Se la scrittura è brutta, scusatelo lo stesso perché l'ha scritta in fretta e furia Adesso quello là, ficcanaso, Sarkozy dia Fammi vedere se la firma è giusta o hai falsificato la firma Fammi vedere Ehi tu, Stanley, cosa ne pensi? Arriva quell'altro che va Fammi vedere firma, fatta tu firma brutto Pinocchietto Italiano Pinocchietto Italiano hai fatto tu questa firma? E controlla la firma, sì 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 Tutto tranne Pinocchietto gli si può dire però No, Pinocchietto, Pinocchietto, che è Pinocchietto? Tu c'hai il chiodo fisso in testa, hai detto Pinocchietto, biscotto E allora, che sono tutti i Pinocchietti adesso come te? Adesso Marco si permette di dire Pinocchietto così? Ma sei matto Pinocchietto a quello Quello quando è nato c'ha in testa solo quello? Pinocchietto C'è proprio una cosa Se è una cosa non si può dire a quel cristiano è Pinocchietto Mamma mia Vedi che quando fanno le foto lì, tutto il G20 Nessuno gli vuole stare davanti perché hanno paura Stai ad averlo dietro Gli piglia un raptus E chi c'è c'è? Vuoi dire? Rimangono confusi secondo me Eh sì, un po' confusi Rimangono offesi Sì sì Rimangono geni Da, qual è il primo disco? Legala Oh sì, legala Qua si spiega tutto Bravo, bravo amici Tu che vedi Pinocchietto Oggi la vedo bene Ah se la vedo bene